Questa non è una vacanza, forse non ne capito, è il lavoro! E tu ti porti dietro un linfomale? Eh no, hermano, è qui che ti sbaglio, ho pensato anche a te, si è portata dietro un'amica. Vale, non mi vado a dormire con uno sconosciuto. Se poi mi salto addosso, colpiggiamo antistupro. Tranquilla, non c'è pericolo. Ci siamo persi. Mi dà la cartina. Mi dà la cartina. Mi credo ancora nei Principi Azzurri, in San Valentino. In fondo cosa c'è di più entusiasmante dell'amore? Ti piace quella, vero? In questo momento è più un peso che altro. L'amore è l'avventura più grande, un viaggio oltre se stessi, senza paura di perdere la strada del ritorno. L'amore è l'avventura più grande, un viaggio oltre se stessi, senza paura di perdere la strada del ritorno.